Avanti! Fatti sotto! Sì! Guarda che roba l'ammiraglio! Giang chi dai! Ni prong tau ho chau bằng lì! Sì, come un vero gladiatore! Vieni! Avanti! Vatti sotto! Vieni! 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 Altro champagne, mia cara? Certo, signore. Tucker, davvero non vuoi uno shandy o altro? Devo ancora finire di compilare il rapporto, signore. E Pegasus vuole vederci appena tocchiamo terra. Compilare il rapporto? Oh, andiamo, Tucker. Lasciati andare. Devi imparare ad assaporare il successo. Dopo il dovere... Il piacere. Dico bene. Barbara. ... Grazie a tutti.